Il capitano vuole un espresso buono, mi importa molto il capitano, hagli l'espresso napoletano Kimbo E' a Napoli che è nato l'espresso di caffè, più gusto e più sapore al mondo non ce n'è E' Kimbo il suo segreto, conoscete lo dà, a Napoli l'espresso è Kimbo e qualità Kimbo espresso napoletano, il segreto per un caffè perfetto Io devo solo Kimbo